Tra pochi giorni la sessione estiva del mercato apre ufficialmente i battenti in Casavellino, si lavora a lacrimente. Verranno annunciati gli arrivi di Franco dalla Turris, guadagni dalla Paganese, Garetto dalla Cireale e Ricciardi dall'Ascoli. Un over e tre under, ma potrebbero non essere gli unici volti nuovi in Casa Biancoverde. Infatti il direttore sportivo Enzo De Vito ha sbaragliato la concorrenza proprio dei marchigiani e del Piacenza per Simona Giordano, di proprietà della Sampdoria, si assiste ed un gol in 33 partite con la maglia bianco-rossa. L'esterno dovrebbe aggiungere ad Avellino a titolo definitivo per quanto riguarda Lorenzo Maretti, difensore che lo scorso anno ha giocato a Pistoia, di proprietà dell'Inter, club con cui il direttore di Capriglia ha buoni rapporti, si sta decidendo alla formula. I lupi sarebbero propensi ad acquistare il cartellino. Intesa raggiunta anche con Raffaele Russo, esterno del Messina classe 1999, che ha sbaragliato la concorrenza di Orazio Pannitteri, ex Fermana. Per quanto riguarda la porta piace sempre Umberto Saracco dell'Andria, ex Cosenza. Il nome nuovo è quello di Leonardo Loria, di proprietà del Pisa, ma lo scorso anno al Monopoli, e che in passato ha giocato anche con la Juventus Under-23. Così come non si perde di vista Simone Ghidotti della Fiorentina lo scorso anno al Gubbio, per quanto riguarda l'attacco, ad Enzo De Vito piace sempre Franco Ferrari del Napoli. 17 gol al Pescara nella passata stagione, così come Alex Rolfini dell'Ancona, 18 gol. I lupi potrebbero scambiarlo con Vincenzo Plescia, che piace molto al DS dei Dorici, Francesco Micciola, l'attaccante palermitano, interessa anche a Cerignola e a Juve Stabia. Resta sul taccuino anche il nome di Uligi Cuppone, che ha fatto bene con Potenza e Casertana, dove in un anno e mezzo ha siglato 22 reti. Giuseppe Carriera e Salvatore Aloi vanno verso la recessione per Francesco Forte, sondaggi di Cesena e Ferralpi Salò. Riccardo Maniero preme invece per andare alla Turris, ma le pretese dell'attaccante ex Pescara per i corallini sono troppo alte.